Milites a difesa del regno, iniziò nella parlata delle grandi occasioni. Milites France e fece l'elenco dei divieti. Mai aprire porta del capo, mai portare animali a pascolare fuori dalle mura. Mai spegnere i fuochi di notte, mai distrarre le sentinelle, mai sprecare acqua. Alla fine del comizio, quando si presentarono le autorità in una sonnolenta cerimonia di inchini, gli diedero il benvenuto. Con un cappretto e 2 polli, mi sembrò irritato, come se un uomo del suo rango si aspettasse ben altro di un cappretto e 2 polli. C'era anche il parroco che intonava il gregoriano e una schiera di frati zoccolanti che si accavallavano a discutere, azzuffandosi, come in un litigio fra pezzenti. Chiedevano salvaconduti e donazioni, imploravano giustizia per i torti subiti, supplicavano che non accadesse nulla a chiese e conventi. Monpensiero rispose in un ostentato latino, reso pesante dall'afa. Disse che non c'era bisogno di quel fracasso perché non era adattella per obbedire allo sfizio di una passeggiata, ma alle necessità del suo regno. Belligerantes, precisava, belligerantes contra pericula. Piuttosto cercavo notizie sugli abitanti, se c'erano soldati nascosti, se le cisterne erano piene e se i coboni di grano che aveva visto abbandonati nei campi intorno alle mura potevano essere rinchiusi nei magazzini del castello. Siamo qui per la guerra, concluse, venuti ad pugnare. Miserere, esclamò il parroco e lo ripeté voltandosi all'indietro, poveri noi, con una voce troppo preoccupata per uscire dalla bocca di un uomo sorridente. Gli stradiati di sua eccellenza gli rispose, potevano controllare come quando volevano, ma non avrebbero trovato niente. I giovani andati alle armi, disse, erano tutti andati a combattere altrove. Monpensiero finse di credere, ma poi diede ordine di scovare imboscati o disertori, selciare magazzini e soffitte, controllare vicoli e piazze palmo a palmo. Les hommes à moi, gridava, a me i soldati. La ricerca durò fino a notte fonda nel frastuono di porte che si aprivano e si chiudevano, nelle voci arrabbiate degli stradiotti. Le ore scivolarono senza che Monpensiero abbandonasse il mandorlo fiorito. Era già buio, ma per uno strano miracolo i petali bianchi spandevano un ombrello di luce opaca sulla corazza, scusate. Poi finalmente i rumori si spensero, le stradiati finirono il giro e tornò il silenzio. Solo allora Monpensiero fece sapere che era disposto ai colloqui e stette tutta la notte a sentire i lamenti di balivi e gabellieri, le preghiere allarmate dei frati zoccolanti, le insistenze dei falegnami e dei fabbri, le preoccupazioni di speziali medici che in quei mesi non sapevano più da che parte girarsi per tenere a bada la malaria. Chi implorava le tasse e i denari, chi aggiungeva manca la legna, manca il ferro. Qualcun altro ancora ripeteva Apocalisse, Apocalisse. E per la seconda volta sentì dire a Monpensiero Nous sommes venus à chercher la guerra. Siamo venuti a cercare la guerra. Era inquieto, chiedeva consigli. Possibile che in Natale ci fossero solo vecchi straccioni?
La verità è che Monpensiero vedeva facce sospette ovunque, sentiva promesse false, immaginava congiure e appena tornò alla luce del giorno pretese di incontrare i capitani del suo esercito sotto il mandorlo dell'eterna fioritura. In meno di un'ora gli si presentarono Paolo Vitelio e Virginio Orsini, grandi e valorosi nelle armature nuove. Louis Dars, soldato dal cuore d'oro e dal duello facile. Gross l'olandese, divenuto guercia in un torneo di 9 giorni nella città di Bruges. Un pensiero li squadrò dall'elmo ai calzari, li costrinse a giurare per l'ennesima volta fedeltà al suo nome e quando ottenne che persino la sagoma corpulenza di François de Touzel d'Allegret, il barone di Persi, si mettesse in ginocchio davanti a lui, tirò un sospiro di sollievo. Era dalla piana di eboli che sognava un rito così solenne. Bien, diceva, vedo beaucoup de courage. Neppure quella cerimonia però servì a togliere le spine dalla sua testa, a scacciare le paure che gli erano venute ancora prima di mettere piede alla tella e che preferì confidare solo a me. Dopo che i capitani erano andati via, pourquoi chiedeva, pourquoi il barone di Persi, comandante in capo di una cavalleria scelta, aveva incolpato il maltempo per giustificare il suo ritardo. Io alzavo le spalle, non sapevo nulla di questo barone di Persi, che era un uomo solo baffi e inchini. E mon pensiero disse, domandate a Barbaiera, Rat, mon petit écrivain, l'aquila conoscerà la verità. A tormentargli il sonno non era il sospetto che il barone di Persi si vendesse al nemico, non erano i 300 cavalleggeri di Ferrandino d'Aragona e nemmeno il destino dei suoi figli. Casomai non fosse tornato negli altopiani d'Alvernia, o il nome del convento in cui Chiara, sua moglie, sarebbe andata a ricamare lenzuola per i letti dei nemici. Nulla di tutto questo, qualcosa di più scuro delle penne di un corvo appariva e spariva davanti ai suoi occhi e gli intorbidiva il sangue. Deus Notre Die, la Roi d'Ursile, dove si trova? Era diventata la sua ossessione. Guardare le nuvole per trovare il Re del cielo, l'Onnipotente. Purtroppo in quei giorni sopra terra non c'erano nuvole, ma un lenzuolo gonfio di caldo. Où se trouve Dieu? E chi lo sa? Se fosse stato Barbaiera glielo avrebbe detto, ma Barbaiera passeggiava nel luogo dove abita l'Onnipotente. E anche Monpensiero, persino lui crede, si ramaricava di non averlo mai conosciuto. Beati i muri della Gran Maison di Manuriac che hanno ascoltato la sua voce, esclamava.